tutte le sere tutte le sere tutte le sere però è bello a me spazio che mi rompe la schiena no, la rompe a Emilia io lo faccio sempre comunque la schiena te la potrebbero no, no, no no, no no, no no, no oggi non mi mani chi ci fa Ed, come with me no, no chi c'ha no, chi c'è, eccovi no, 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 no e perché è morbido no, no, no no, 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 il mio cattivo mi accenno è una sola Valerio e non c'è qualcosa di riletto non mi senti da ma no, Valerio ancora dobbiamo intrattenerci un'altra cosa ma cosa intrattenerci? io c'ho quattore di uomo e se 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 non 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 ne non ne se non l'ho non non per l'opportunità l'alertura per dare a rossi del tempo il testo è un momento certo il cittadino il cittadino il cittadino il giro per il giro da dovevo stare il nostro lavoro quale quale quale